Eppure le influenze della cultura araba sono evidenti ancora oggi in Sicilia. Nella cucina avevo couscous, agassata, arancini, l'uso dei profumi, l'uso delle spezie, è tutto orientale. Negli antichi riti di magia, nelle credenze popolari come la famosa giovatura, i scongiuri, che sono delle fatture fatte che hanno proprio l'anima araba della Sicilia. Numerosissimi toponimi: Caltanissetta, Caltagirone, Dacalat, Castello, Marsala, Marzamene, Damascia, Porto, Gibellina, Gibilmanna, da Gebel, Monte. Anche dei termini commerciali, ufunnoco, adarif, usensale, sono tutte parole che derivano dall'arabo. Termini agricoli, afastuca, azzagara, uzibibba, giulena, sono tutte parole, ripeto, di origine araba. Perfino i cognomi, Badalà, Fragalà, che significano servo di Allah, gioia di Allah e così via. Insomma, in conclusione, per strano che possa sembrare, 16 secoli di ellenismo sono stati quasi annientati dall'arabismo, che in solo 2 secoli è riuscito a lasciare una forte impronta che né i normanni, né gli svevi, né gli spagnoli, né gli francesi, per ultimi, e i piemontesi, sono riusciti a cancellare. Questo cosa significa? Una cosa sola: la dominazione araba non fu un mero dominio, ma una integrazione con i popoli autoctoni, e dovrebbe essere esempio per tutti. Riscattare la patria di mano rapaci di barbari calanni schiavetori. Come posso, quando le sue figlie si scannano a vicenda, trascinate dalle guerre civili, in tan fuoco, undici sono taglialigna, che attizzano le ciame. Le frate più non sentono nessuna carità di parentela e abbagnano le spade dallo sangue versato delle frate, perciò non hanno possanza, come una mano pulita dise che non si chiude a pugno. Ci sono droghe che più del male
ammalano e io son troppo debole e palesi le mie false ragioni. Non è virtù della Vergine placare un cuore ribelle? Eccoti il mio occhio, tu che l'hai visto dall'alba alla notte, velato di lacrime, nella mania del tuo sguardo perduto, né fra le ombre ha più ombra il mio corpo, né pioggia che smorzi l'arsura. Eppure ogni sterilità ha i suoi benefici umori. Non li vedi di fuochi che sbambono dalle lame delle spade e ti fanno gustare la morte e la spannano a mano china? La gente di Sicilia, non pensare che butasse la faccia alla morte, da non ne manca lo coraggio, magari alle leone. Quando l'auge abbandonano la vera via dell'odovire, dite, ci corrono ritte, con spade e lance lottono, li usano a vicenda, come si muove di qua e da lo re delle scacche. La fretta della vecchiaia bandisce l'allegria della giovinezza. Oh, la vecchiaia, oscura l'anima che vorrebbe splendere. Nel fiore degli anni fui destinato a vivere lontano dalla terra mia, mentre l'età felice tramontava e spaniva. Io dissi una mia terra, onde si consumarono l'ossa della mei, come sia. Dall'oscuro lo paesetto so, un vecchio cammino, stanco e sperduto a mezzo allo deserto, leggi m'arrestarono le mano di lo primo ciuli della giovinezza, ma chi non c'è la bocca, te lo ricordo solo. Nata, un paese tranquillo dalle lune chiare, la sete sciusciolio dallo prato, le superbe arance dell'isola pare un fuoco ardente sopra birichi di smeraldo. La lumia pare lanciare lume di un amante che ha passato la notte a pensare all'amante lontana.